affermiamo che la magnificenza del mondo si è arricchita di una bellezza nuova, la bellezza della velocità. Un'automobile da corsa col suo cofano adorno di grossi tubi simili a serpenti dall'alito esplosivo, un'automobile ruggente che sembra correre sulla mitraglia, è più bello della vittoria di stavo traccia. Non v'è più bellezza se non nella lotta. Nessuna opera che non abbia un carattere aggressivo può essere un capolavoro. La poesia deve essere concepita con un violento assalto contro le forze ignote per ridurle a postrarsi davanti all'uomo. Noi canteremo le grandi folle agitate dal lavoro, dal piacere o dalla sommossa. Canteremo le maree multicolori e polifoniche delle rivoluzioni nelle capitali moderne. Canteremo il vibrante fervore notturno degli arsenali e dei cantieri incendiati da violente lune elettriche, le stazioni ingordi di volatrici di serpi che fumano, le officine appese alle nuvole per i contorti fili d'oro dei loro fiumi, i ponti simili a ginnasti giganti che scavalcano i fiumi balneati al sole con un luccichio di coltelli, i piroscafi avventurosi che fiutano l'orizzonte e le locomotive dall'ampio petto che scalpitano sulle rotaie come enormi cavalli d'acciaio imbrigliati di tubi e il volo scivolante degli aeroplani. La buianica garrisce al vento come una bandiera e sembra applaudire una folla entusiasta.